Signor Jesus, Padre amato, amico di tutte le ore, siamo qui riuniti in tuo nome, questo lunedì 22, con tutti questi nostri amici, incarnati e disincarnati, per insieme, Signor Gesù, riuscire a studiare, a comprendere, a interagire, a mettere in pratica gli insegnamenti che sei venuto a portarci tanti anni fa. Signor Gesù, chiediamo l'ausilio ancora di questo mondo spirituale, perché possiamo veramente riuscire a oltrepassare le nostre difficoltà, riuscire a vincere noi stessi, perché veramente tutto ciò che abbiamo bisogno di risolvere e di affrontare non è con il mondo, ma è con noi stessi. Ringraziamo sempre la protezione e l'amore e principalmente, Signore, l'opportunità di essere qui. Grazie, così sia. Ok, benvenuta, respira, c'è acqua, ce l'hai un bicchiere? Prendiamo un bicchiere così beve un po' d'acqua, respira. Noi già abbiamo fatto aspettando un attimo, ho saputo che no minimo c'era qualcuno per arrivare, ho detto aspettiamo, mettiamo ancora la musica. Quindi partiamo con il Vangelo, siamo capitolo 3. Capitolo 3. Ci sono molte dimore nella casa del Padre mio. Ci sono molte dimore nella casa del Padre mio. E te ne diamo anche un'altra bottiglia. Volevo portarla, penso dimenticata oggi. Ci sono una bottiglia piena. Ok, e dove siamo lì? Nell'item 3. Differenti categorie di mondialità. Ok, abbiamo visto lì, capitolo 3 del Vangelo secondo lo Spiritismo. Noi abbiamo letto, ci sono molte dimore nella casa del Padre mio, ossia, il vostro cuore non sia turbato, abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. Nella casa del Padre mio ci sono molte dimore. Se no, vi avrei detto forse che io vado a prepararvi un luogo. Quando sarò andato e vi avrò preparato un luogo, tornerò e vi accoglierò presso di me, affinché dove sono io siate anche voi. Giovanni 14, 1-3. Questo è quello che Gesù ha riassunto durante il suo ministero qui nella terra, per lasciare a noi già una introduzione di ciò che è la legge della pluralità dell'esistenza. Perché se lui ci sta dicendo che va a prepararti un posto, cosa abbiamo visto settimana scorsa? Diverse case. Che ci sono diverse case, ossia tanti pianeti che sono abitati, anche se noi non abbiamo la capacità di vedere. E ci sono, quando vado a prepararvi un posto, vuol dire che i mondi, come si dice, l'universo e Dio non si fermano mai. Perché se la nostra evoluzione è dall'atomo all'arcangelo, quanti atomi ci sono? Quindi la quantità di atomi che ci sono vuol dire che loro sono in evoluzione. La minima specie che è conosciuta da noi, ci sono anche quelle che non conosciamo, la più piccola specie esistente conosciuta da noi è in evoluzione. Questo noi già sappiamo oggi. E quindi qual sarà la casa di queste specie in evoluzione? Coincidentemente, questa parola ultimamente ha perso anche il significato della coincidenza, no? Guardavo la televisione, Mario ha acceso la televisione al mattino e era in un canale completamente fuori di quelli canali abituali che lui mette con la telegiornale, no? Lì passava un gruppo di scienziati che faceva vedere la
povera cosmica della nascita di un nuovo pianeta. E loro, io sono rimasta così, ho detto, sto sognando, sono sveglia, già mi sono svegliata al mattino così. Era lì che faceva vedere questa, e loro raccontavano e dicevano, ma è impressionante vedere questa capacità. Sono andata anche a guardare, ha detto un numero di questi cosmi, hanno dato un numero, che sono di una nuova galassia che si sta per formare, con molto più Sole del nostro, con la capacità come nostra Via Lattea, só che molto più grande. E loro spiegavano quello lì, ho detto, gente, devo registrare questo programma, perché e lì immediatamente ho preso il nome, sono entrata dopo nella internet e futuramente, opportunamente vi farò vedere. Perché la spiegazione di questi giovani scienziati, erano scientisti, no? Non scienziati, che parlavano su questo, di immaginate noi, siamo oggi capaci di vedere la nascita di una Via Lattea. Via Lattea. Immagini quante Via Lattea non sono ancora in trasformazione, in nascita. Questo per dire, immagini veramente quanto devono esserci per abrigare tutti gli esseri che stanno passando dell'evoluzione che abbiamo passato noi. E questa evoluzione è bellissima perché li comprova, è la prova esatta di ciò. Ciao Katia, benvenuta. Ciao. È la prova esatta di ciò che ha detto Gesù a noi 2022 anni fa. E lui è andato a prepararci un posto. Noi siamo venuti da Capella, ma prima che venissero di Capella noi, questo pianeta stava in preparazione per riuscire a accogliere noi come esseri umani. Di quelli che già erano, ossia, è stata preparata questa scuola molto prima di noi. Perché se noi siamo venuti di una reincarnazione di pianeta Capella, vuol dire che quelli che erano qua già avevano passato tutta quella trasformazione necessaria per ricevere la vita. E questo è fantastico, immaginare che noi siamo di questa generazione, no? E che... È fantastico pensare che Dio ci pensa così tanto. Esatto. Nei dettagli finiti, spazio e tempo. È una cosa incredibile. Esatto. C'è quella canzone che dice: prima che tu nascessi, mio Dio, prima che io nascessi, mio Dio, tu mi conosci. Cioè, prima di studiare tutte queste cose della reincarnazione lo sapevo perché lo sentivo dentro. Però è proprio così, no? E questa canzone è bellissima perché è un salmo. È un salmo di Davide. È un salmo di Davide che dice: Signore, lo so che tu mi conosci molto prima che io nascessi. Vuole dire, tu conosci il mio pensiero, tu conosci i miei sentimenti, tu conosci... Io esistevo anche prima di esatto. Quindi questo cantico di Davide è diventato musica perché è un modo di tutti noi di pregare, di una consapevolezza di dire già eravamo prima, no? Già eravamo, prima di essere, già eravamo, quindi è proprio così, già esistevamo prima di venire qua. E lì è molto bello. Non lo so se possiamo chiamare scientiste, questi giovani scientiste, studiosi e scienziati, perché scienziati devono avere... questi scienziati devono avere un studio molto più approfondito, accurato, no? È come un PhD fisico praticante scienziato. Poi diventa, una volta che è un laboratorio, scienziato, però uno scientista, giustamente. Anche un scientista. Un scientista è un scientista, sì. Sì, perché vedevo che erano giovani, anche se avevano tante competenze, non avevano ancora il titolo di scienziati, no? Di scienziati proprio, erano già formati, ma non scienziati.
E quindi la differenza è la quantità di studio che hai approfondito in quello che fai. Quindi siamo adesso nella differenti categorie di mondi abitati. Chi legge, per favore? Inizio io? No, sono tutti usati. Cosa vuoi dire che muoiono? No, è perché li metto uno nell'altro perché se due rimangono. Differenti categorie di mondi abitati. Dall'insegnamento impartito dagli spiriti risulta che i diversi mondi differiscono molto per condizione gli uni dagli altri, secondo il grado di avanzamento o di inferiorità dei loro abitanti. Tra questi ultimi ce ne sono di quelli che sono fisicamente e moralmente persino inferiori a quelli della terra. Altri sono dello stesso livello e altri ancora sono più o meno superiori sotto ogni aspetto. Nei mondi inferiori l'esistenza è completamente materiale, le passioni regnano sovrane, la vita morale è pressoché nulla. Man mano che questa si sviluppa, l'influenza della materia diminuisce in modo tale che nei mondi più avanzati la vita è, per così dire, tutta spirituale. Vado avanti. È chiaro questo che abbiamo? Hanno una vita come qua, una famiglia nel mondo materiale. Sì, il mondo materiale è un mondo fisico, sempre. Quindi hanno una famiglia, insomma, come viviamo noi, figli. Sì, so che differentemente dalla nostra evoluzione, loro hanno un'evoluzione inferiore. Cosa vuole dire? Che noi siamo nelle scale del mondo evoluti, noi siamo nel secondo piano. Sono 10 piani. Da noi parlato e conosciuto sono 5. Le altre non ci parlano neanche, ci parlano a conoscenza solo 5, no? E quindi vuole dire che anteriore a noi c'è un mondo ancora che sono quelli primitivi, che stanno scoprendo fuoco, che ci sono ancora, il proprio pianeta è ancora greggio per la vita di quelli popolo, come noi abbiamo trovato quando qui siamo arrivati. So che, come dice qua, noi siamo arrivati qui già con una conoscenza anteriore, ma di un mondo più avanzato. Non più avanzato di quelli che è il nostro oggi, ma un mondo più avanzato che era il nostro oggi a Capella. Perché quando Capella è arrivata, no momento di rigenerazione, prima di noi, e noi non siamo riusciti a rigenerare, hanno detto, questa scuola non potete più continuare. Quindi dove andate? Nella scuola preparata da Gesù, a quale stavano scoprendo fuoco, ci hanno mandato sulla terra. Ok? E quello che accadrà adesso sarà la stessa cosa. Quelli pianeti che stanno scoprendo fuoco ancora, questi qua si rigenererà, così come Capella sta passando già al mondo felice. Capella já está uscendo dalla regenerazione per andare al mondo felice. E noi siamo ancora di mondo di prove e espiazione, o a terra andrà a regenerarsi. In questa regenerazione, se io non sono capace di essere qui, non di stare qua, io andrò a quelli di riscoprire il fuoco. Perché? Perché andrò lì a aiutare quelli che sono lì a evolvere. E lì, quando lì mi svelerò, dirò, dov'è il paradiso perduto? La sensazione che avrò dentro è che io già conosco qualcosa molto più di quello che mi sta oggi davanti.
ma non lo so spiegare. Ho quella cosa dentro, una cosa del mio spirito conosce, tanto che il mio spirito già ha avuto la conoscenza di Dio, già ha avuto la conoscenza spirituale, già ha avuto una conoscenza a quale io dirò, ma dov'è questo? E cercherò di riscattare questo. È come quello che accade con il male. Il male, come conosciamo oggi, ripeto, nella parte più brutta della malvagità o ainda do istinto di fare male, istinto della guerra, istinto di usurpare la felicità dell'altro con cosa materiale, cosa accadrà? Io andrò a un mondo ancora in guerra, un mondo dove le persone sono ancora con la violenza, la barbarie che abbiamo visto nei primordi della civilizzazione. Perché? Perché io, anche essendo malvagio qui oggi, volendo la guerra, ho una posizione già di evoluzione, anche se voglio la guerra. Ok? Lì cosa accade? Andando in mezzo a quelli che sono gregi e veramente fanno la guerra come nel Medioevo, io mi accorgerò di che il male io non lo voglio. Secondo me quello è l'inferno, non si trova male. Cioè tornare indietro. Non torni indietro, stai male in quel posto lì, non ti senti a tuo agio. Quindi le situazioni che crei, diciamo, Lì, attualmente ne vai a vivere molto più pesanti. molto più pesante. Per questo, quando io torno in una situazione molto più pesante, io sviluppo in me il bene, perché quel male è un male che io non voglio più. Oppure ti fermi a insegnare il bene agli altri. Ok? Quello è un male che io non voglio più. E lì inizio a volere piantare il bene. E è lì che mi rigenero. Mi rigenero lì, in quel momento che dico io non voglio più male, ma voglio il bene. Una cosa che molti non si senti a tuo agio. Ti senti Quanta male. gente c'è che non si sente a proprio agio qui? Ma è certo, se noi che vogliamo la guerra ci troviamo in un posto di guerra o ci trovassimo nel Sudafrica dove ci troveremmo a disagio, e si trovano così. C'è tanta gente che non Fuori sta bene posto. qui, in questo posto dove c'è chi sta bene e c'è chi non sta bene. Uno più evoluto. È per questo che il mondo rigenererà. Perché la rigenerazione só arriva quando più di metà della popolazione già non pensa più come prima e come l'altra metà. Quando il 60%, mettiamo così, non è un dato matematico, è un modo di spiegare, 60% della popolazione, per più che vediamo il male, 60% già sono molto più per il bene che per il male. Democrazia. La maggioranza avanza. La maggioranza avanza. Esatto, la vera democrazia. E quindi questo vuole dire, bravissime a riflessione vostra, perché giustamente quando la grande maggioranza delle persone vogliono il bene, non c'è come non avanzare, non c'è come non cambiare. Il cambio cambia automaticamente l'energia. Questa energia cambia, non può continuare la stessa. E lì cosa accadrà? Il pianeta cambiando l'energia, quelli che non sono con questa energia qui non riusciranno a stare. È lì che fa la differenza. E quando dice qua, dall'insegnamento impartito dagli spiriti, risulta che diversi mondi differiscono molto per condizioni gli uni dagli altri, secondo il grado di avanzamento o di inferiorità dei loro abitanti. Vedete? È sempre il grado di inferiorità o avanzamento spirituale degli abitanti. E qui non dice materiale. L'avanzamento materiale è conseguenza della parte spirituale morale. Solo che
ci sono quelli che sono arrivati a avere la conoscenza scientifica, tecnologica, e lì cosa hanno fatto? Hanno preso quello che avevano e tutti i poteri, tutta la parte spirituale che avevano hanno dimenticato, perché il potere, nuovamente, la gananza, il potere, l'egoismo, l'ego, tutto questo come si dice, sopraffatto quella parte che era la principale. È come il corpo fisico non si ammala se è a posto il corpo energetico, spirituale. Esatto. Quella è la differenza. È per questo che in mondi più avanzati non esistono le malattie come conosciamo noi, non esistono, il male non esiste. Perché? Perché lì non ci sta. Sono tutti allo stesso livello materiale? No. Ma vivono tutti bene? Sì, perché lì ha la coscienza che ognuno prende per sé quello che ha bisogno. Non di più. Ognuno prende per sé quello che ha bisogno. Nostro solare è un esempio. Ci sono quelli che hanno casa, altri non hanno casa, altri non hanno necessità di una casa, preferiscono vivere in comunità. E quindi ognuno prende per sé quello che ha bisogno. E si soddisfatta e felice, che la differenza di allegria e felicità vediamo domani, il senso della vita, perché è bellissima questa conferenza, l'ho ripresa. Parla giustamente di questa differenza, dell'allegria e della felicità, e di tutto ciò che stiamo parlando di moralità e avanzamento. Nei mondi inferiori, l'esistenza è completamente materiale, ossia, qual è o scopo do uomo primitivo? Sopravvivere. E come è che lui sopravvive? Usando anche la violenza negli altri regni. La legge del più forte, perché è questa la conoscenza che ha. L'ego a 1000. La piramide. È l'unico modo vita per mia, la forse solo vita sopravvivenza. mia. Non potrebbe sopravvivere diversamente. Sì, si potrebbe vivere diversamente, ma in quella condizione non possono, non hanno, perché non hanno la moralità e non conoscono ancora la evoluzione. Quindi in nessun caso uno potrebbe reincarnare qui, cioè per forza si reincarna in un altro mondo. Che tipo di spirito dici? Di quelli primitivi. Ma uno spirito in generale, che adesso non so, Sì? uno spirito in generale non potrebbe reincarnarsi di nuovo qui in questo mondo per Sì, motivazione. sì, dipendendo dalla motivazione. Cosa accade oggi? A Terra è un punto di pronto soccorso. La Terra è un ospedale, ok? È un ospedale, una scuola, perché per fortuna siamo ancora con tante belle cose, la natura, tante belle cose attorno. Ma questa scuola in realtà è un ospedale dove vengono, chi va all'ospedale? I malati. Per obbligo, gli spiriti che sono attorno a terra, che non sono pochi, devono reincarnare qua. Questo è il momento. Gli spiriti che sono attorno alla terra devono per forza passare per la terra, perché già hanno fatto esperienze sulla terra. Non sono spiriti che non hanno vissuto sulla terra. La terra, quanti miliardi di anni? 4 miliardi e mezzo. 4 miliardi e mezzo. Quindi, quando è iniziato la prima reincarnazione, la prima incarnazione in questo pianeta, di lì in poi, ma di lì in poi cosa è accaduto? Abbiamo sempre andato, siamo sempre reincarnati.
il male, quello che abbiamo fatto, disincarnando, siamo attorno alla Terra, nella crosta terrestre, in diversi livelli evolutivi. E questo spiega perché qualcuno dice, ma com'è possibile che reincarnando dovresti essere sempre meno perché vai a riconoscere gli errori, a guarire le cose brutte che hai fatto, no? E invece siamo in aumento, dice perché? Perché arrivano anche da altri mondi oppure dall'invisibile, quelli che ci sono senza corpo. Che siamo in tanti, saremo ancora molto di più, perché questi spiriti è l'ultimo momento per reincarnare sulla Terra. Reincarneranno, ma non dimentichiamo che la quantità di morti sono tante anche. Perché? Perché nasce e morre, perché ha bisogno di choque animico con la Terra. Devono nascere e morire, e altri rimangono qua perché devono passare in questo processo che la Terra sta passando. È obbligatorio tutte le anime incarnare sulla Terra. E dopo che incarnano qua, incarnazione è la prima, è reincarnazione no pianeta di prove e espiazioni. E quindi per la rigenerazione saremo in tanti, che è lì che cresce insieme la gramina buona e la gramina non tanto buona. Perché adesso non puoi estirpare una dell'altra, non puoi separare. Deve lasciare tutte e due insieme per aspettare il momento che la propria Terra inizierà a fare la rigenerazione, come già è iniziata a fare in tanti posti del pianeta, no? In Brasile, in tanti altri posti. Ciò che accade con questo riscatto collettivo, cos'è? Un riscatto collettivo, un tsunami, un terremoto, quando muoiono tante persone, una pandemia. Il perché è per fare più in fretta. Questo sono per rigenerare più in fretta. Se immaginiamo che fino al 2057 entreremo in un mondo di rigenerazione e che 2/3 dell'umanità qui non può restare, su Google Earth ci sono delle immagini, a te l'abbiamo mandato, come sarà la Terra fra pochi anni con il sollevamento del mare, e c'è San Paolo in Brasile. Tu San Paolo lo conosci, stai sotto il monte, ecco, la zona centrale della città sarà tutta sommersa. Non solo San Paolo. No, non solo, ma per dire San Paolo, Londra non sarà più abitabile. New York, Manhattan sarà tutta Manhattan, Europa intera. Quindi la previsione, devo disperarmi con questo, a uscire e andare in pazzia? No, perché? Perché se io ho la fede, se io lo so, che ci sono là sopra, quelli che coordinano tutto questo e sono perfetti, precisi, sanno quello che stanno facendo. E tutto ciò che sta per accadere... dei bravi collaboratori, e se mi trovo di là so fare qualcosa. Esatto. Voglio contarli, ma scusate. Esatto, ma non possiamo pensare come una catastrofe, perché? Perché tutto il processo evolutivo, io, è come dico, io oggi sono qui, perché devo disperarmi per una cosa che accadrà domani? Domani io posso uscire di qua e la mia vita trasformarsi. Può accadere qualunque cosa che mi farà avere la benedizione di risolvere il mio problema domani. Posso stasera morire dormendo e quindi quelli che deve farmi pagare qualche cosa o che deve prendersi con me decide di diventare buono. Cici, le possibilità di esistenza in un attimo per Dio è tantissimo. E quindi perché devo disperarmi? Non devo disperarmi, perché lì ciò che sta per accadere, poi tutto può essere cambiato e dipende di come io vedo quello che sta per cambiare.
non posso lasciarmi entrare in questa Io condiziono quello pazzia. che vedo. Per cui io condiziono quello che vedo, come spiegava lui. Tutti i ricercatori ormai lo sanno. Quindi adesso teoricamente non è così semplice. No, Però proprio di teoria, no, ma perché li prendi prima. Ma che differenza farà a me io disperarmi o non disperarmi? Certo. È enorme. Gente, Paolo di Tasso, quando è stato, era in galera a Roma, che già era, né, aspettava il suo, come si dice, la sua decapitazione. Cosa accade con Matteo che andava lì tutti i giorni? Matteo e tutti i cristiani che sono stati sequestrati, presi, erano già pronti per andare in galera. Guardate il film, quella scena. E loro stavano pronti per essere dati ai leoni. Matteo ha detto che a loro, poi a loro, che erano tutti disperati, piangevano, erano lì davanti a quelle portone che doveva aprirsi e essere mangiati dai leoni. Matteo ha detto, ma perché dobbiamo disperarsi? Se Dio, Gesù ha detto che sarebbe con noi, perché dobbiamo disperarsi? Preghiamo quello che ci ha insegnato Gesù. In 2 attimi erano tutti silenziosi e pregavano unisono. Padre nostro che sei nei cieli. Chico raccontando la scena in quel momento che il cielo si è aperto e tutti gli angeli sono scesi a prendere loro. Quando la sbarra è stata alzata, quando loro, mano a mano loro entravano, i loro spiriti uscivano. Non hanno neanche visto quello che è accaduto. Guarda, mi viene la pelle d'oca. Anche in quel libro 2000 anni fa. Sì. Questa è di 2000 anni fa. La spiegazione c'è anche lì e nel libro di Paolo di Tasso, i primi cristiani. E questo è quando Paolo, questi qua è quando Paolo è stato preso. E quindi nel film di Paolo vede questa scena e dice si deve andare. Giovanna di Cusa, che era Joana de Angeli, quando è stata bruciata lei e suo figlio sulla croce. Hanno messo suo figlio, hanno dato fuoco a suo figlio e suo figlio diceva rinega questo Gesù, rinega questo Gesù. Lei ha detto zitto, zitto, silenzio, perché Gesù ha dato la vita per noi, cosa vuoi ancora? Silenzio. Ha detto al figlio di silenziare. Questo è un atto di fede. Ma se loro sono venuti da noi per servire di esempio, perché io devo disperarmi davanti alle situazioni transitorie, alla materialità, alle cose materiali? È un esercício, gente, e vi dico, ultimamente lo sto facendo e vi giuro che mi sta facendo una grande differenza. Lasciare che la vita siga il suo corso. E vedere tutto come giusto. È tutto giusto. Se è accaduto, è giusto. Faticare contro questa maré che ci voglia trascinare sarà inutile. Avrai sempre tutto quello di cui hai bisogno, secondo me. Persino la povertà, se hai bisogno di povertà. Esatto, e affronterò con molta dignità. E sarà una cosa perché già ho fatto l'esperienza. Per te. Sei bisogno di quello? Cosa ti serve che arriva? Per esempio, proprio io avevo bisogno di un carrellino perché ho detto, per Bacco, quando ho il vetro e vado a buttare il vetro, so cosa, devo fare 2 o 3 giri e peso, no? Perché ce l'ho 100 metri da casa. Certo che adesso parlo lì. L'altra sera sono andato a una pizzeria e poi c'era un carrellino che era messo lì vicino al buttato, che funzionava. Ho guardato per spiegare che non fosse nessuno, ho rubato. Cioè,
pioveva, era tutto lì, l'ho vista, l'ho presa. È una fesseria, mi rendo conto, è una cosa banale. Io lo dico per le case, gli dico guardate che la vostra casa c'è, come tutti metti cercando la tua casa c'è già, devi solo rasserenarti, non c'è fare la buona fama, la trovi di sicuro, la gente Gente, o mundo conspira a nostro favore. Siamo noi che conspiriamo contro noi stessi. Sì, l'universo conspira a nostro favore. Siamo noi che conspiriamo contro noi stessi. Ancora più importante di trovare assolutamente. No, infatti. Sì. Sì, questo è un bel esempio, poi bisogna riflettere. Esatto. Per questo dico, perché non devo dormire? Perché devo perdere la notte, il sonno? Sì, io perco il sonno alle 4, sì, ma è normale. Perché? Perché devo pregare. Non è perché devo pensare in problemi, è perché devo pregare. E lì mi metto a pregare. Se dormo novamente, bene. Se non dormo novamente, vado il resto da giornata a fare doccia che mi sveglia. Faccio la doccia, mi sveglio. Faccio la doccia, mi sveglio. E questo mi mantiene più, scusate, devo tenere per conto della online. E quindi mi mantiene sveglia la doccia. Ma questo vuole dire, non c'è verso preoccuparsi, disperarsi per quello che non sappiamo come finirà. O nome già dice preoccupazione, occuparmi anticipo di una cosa che non lo so come finirà. Magari non succederà nemmeno. Non succederà nemmeno. Quindi, nei mondi intermedi, leggi tu Gaetano per favore, nei mondi intermedi, Nei mondi intermedi c'è una mescolanza di bene e di male, con predominanza dell'uno o dell'altro, secondo il grado di avanzamento. Per quanto una classificazione dei vari mondi non possa essere precisa, si può tuttavia, in ragione del loro stato e della loro destinazione, e basandosi sui particolari più salienti, dividerli in modo generale come segue. Mondi primitivi, destinati alle prime incarnazioni dell'anima umana, mondi di espiazione e di prova, dove il male domina, mondi di rigenerazione, dove le anime che devono ancora espiare attingono nuove forze, trovando però tregua alle fatiche della lotta, i mondi felici, dove il bene ha il sopravvento sul male, i mondi celesti o divini, dove dimorano gli spiriti purificati, dove il bene regna senza distinzione. La terra appartiene alla categoria dei mondi delle espiazioni e delle prove, ed è per questo che l'uomo è qui esposto a tante miserie. è chiaro? Quindi, In biologia ci sono dei ricercatori, quando fanno esperimenti in biologia, hanno scoperto che le cellule, quando tu non le osservi, hanno un comportamento. Sì. E quando le osservi in microscopio, ne hanno un altro. Quindi, noi siamo proprio... Quindi può cambiare, possiamo... Hanno visto anche sulle piante, no? Ho fatto degli esempi delle piante. esatto. Noi però siamo, se siamo già a un certo livello, andare anche a vedere questi mondi nella notte, quando col perispirito possiamo visitarli, questi mondi qua. Cioè, io mi ricordo da bambino, giravo dei laboratori, che li vedo solo oggi. Quando ero a scuola dicevo, mi dicevano che ero fuori il balcone. Ma io me li ricordo cosa vedevo. È bellissimo. Erano evoluti per allora. Tutti noi abbiamo questa capacità. Quindi voglio dire che queste esperienze che abbiamo di vedere, di avere l'opportunità di vedere questi tipi di cose, magari
o già abbiamo vissuto e siamo tornati indietro, che è quello che dico di Capella. A Capella c'era il desenvolvimento tecnologico, c'era lo sviluppo, no? della tecnologia. E quindi per Chico, quando gli spiriti hanno detto a Chico nel 1907, 1960, quando l'uomo è andato alla Luna, 69, perché lui è Chico, la mamma di Chico ha raccontato il suo viaggio a Marte nel 1927, c'è stata la prima psicografia di lui, che è il racconto di sua madre quando è andata a Marte, tutto che esiste in Marte, come è Marte, come è Marte, come è Marte, come tutto che esiste lì. Di lì in poi sono venute con Kardec e anche altri che hanno raccontato come era nell'altro mondo, no? Altri mondi, Giove e in tanti altri. Lì dopo vi farò vedere tutto questo perché abbiamo anche tradotto. Quindi il mondo già esisteva, non quelli come Marte, Giupiter e le altre che noi possiamo anche avere avuto l'esperienza di vedere, ma non di ricordarsi tanto di questa visita. Ma comunque a Capella già aveva un sviluppo grande. E quindi è normale che tu da bambino ti ricordi anche di essere andato, di avere visto, come tanti altri hanno fatto viaggi così, in questo modo, no? Di presente, passato e futuro. Questo è normale a tutti noi. Ma dobbiamo ricordarsi che se io veramente voglio andare a un mondo di rigenerazione, come dice qua, non è un mondo senza ancora il male, ma il male non è come conosciamo oggi. È molto diverso del male che conosciamo oggi, sono mali molto minori, perché i mali grandi che conosciamo oggi se ne andranno proprio a incarnarsi in un altro pianeta, questo già lo sappiamo, non c'è verso. Ma la povertà in 2057, entrando in un mondo di rigenerazione, inizia a avere la scoperta di tutte le malattie, come si dice, la povertà non ci sarà più come conosciamo, non esisterà la povertà. E quindi immaginare un mondo così è affascinante, immaginare che veramente noi entreremo in questa evoluzione. E come stavo dicendo prima, che Chico aveva previsto nella sua medianità di prescienza, che è chiamata una medianità di prescienza, quella di riuscire a capire e vedere le cose del futuro. Gli spiriti gli hanno fatto vedere come sarebbe la web, il telefonino e queste cose, dicendo che noi saremo capaci di parlare gli uni con gli altri in un apparecchio piccolo attraverso la web. Lui si è girato a Geraldinho, ha detto: Geraldinho, lo spirito mi sta parlando qui di un tal di web. Cos'è web? E ha detto anche, e questo c'è in reportagem proprio con la sua voce, e dice qui anche che c'è un tal di un apparecchio. Io non mi fido tanto, ma dice che c'è un apparecchio che noi riusciremo a vedere uni e le altre in qualunque posto che siamo. 1972, nell'intervista che ha fatto alla TV. Nella TV, 1972. In 72 lui ha parlato questo. E lì cosa ha detto? Geraldinho ha detto: Chico, complicado isso, anche io non ho mai sentito parlare cos'è questo. Quindi a noi è arrivato. Adesso qual è la previsione prima che lui andasse via? Che noi in 2057 parleremo con i nostri cari che sono nell'aldilà tramite la TV. C'è un canale nella TV che noi metteremo in quei canali, possiamo raggiungere quelli nostri cari che sono nell'aldilà. Se i nostri cari sono andati a reincarnarsi in un altro mondo, come
come fai a sintonizzarli? Cioè, se sono da un altro mondo reincarnato in un'altra persona? Forse No. sono stati intermedi, non so. Sono nel mondo spirituale, Ah, quando sono... nell'aldilà, sì. Ah, perché dopo però quando si sono reincarnati ormai non li becchi più. No, perché sono lì solo durante il sonno. Lì lo incontri solo durante il sonno. Per esempio, io sono reincarnata oggi qua come Catarina. Io oggi come figlio ho ricevuto 2 figli, ho un marito, ho un ex marito, ma la mia famiglia non è questa. La mia famiglia è reincarnata in qualcun altro posto, può essere reincarnata in qualunque altra situazione, anche qui vicino a me, perché io non lo so. Ma durante il periodo di sonno, quando io esco dal mio corpo, io trovo i miei reincarnati, quelli che sono reincarnati. Ma se io non lo voglio, se non abbiamo necessità di trovarsi, ci troveremo solo quando ritorniamo nel mondo spirituale. Perché come la ragazzina che va su e parla con la nonna. Esatto, esatto. Che lei dice, ma il nonno è già incontrato, non è già reincarnato. Lo incontri? Sì, un bambino di 5 anni lo incontro nel sonno. Esatto, lo incontro nel sonno. Durante il periodo di sonno possiamo trovarsi tutti, indipendenti di dove sono, ma comunque, dipendendo di come sono, di dove sono, in che condizioni si trovano, non possiamo vederli. Perché se loro sono in condizioni difficili, in situazioni difficili, noi non possiamo andare. A noi non è permesso anche andare. nel film 7 chilometri da Gerusalemme c'è quello lì che dice, ma tu non sei chi tu, sì, perché se no mi faresti parlare con mia mamma. Gli ha detto, tua mamma non può, beh, quello è un film che probabilmente Gesù non avrebbe comunque fatto. Però lui ha insistito e poi lui vede la mamma in uno stato mentale disturbato. E infatti ci rimane malissimo, forse non si lo aspettava. Gli è venuto in mente quello che studiamo. Esatto, bravissima Katia. Per questo neanche ciò che chiediamo possiamo avere. Perché non è che abbiamo studiare. È per questo che dobbiamo studiare. Perché se noi sappiamo che abbiamo un caro, una persona cara in una situazione molto difficile, a noi sarebbe un dispiacere vederli, quindi a noi la spiritualità non ci permette di vederli. Sì, la spiritualità non ci permette di vedere, solo quando siamo preparati. Indipende dalla quantità di anni. La situazione só cambia quando il nostro stato mentale cambia. Se il mio stato mentale non cambia, io non riesco a vedere. E se guardi l'ossessore di Vivaldo, in 400 anni non aveva capito niente. La difficoltà di capire determinate situazioni. Quindi un spirito come per esempio un spirito che è nella zona, per esempio, del suicidio, nelle zone del suicidio. Una madre non può andare lì a vederli, non può andare lì a trovare, anche se lei è nel mondo spirituale. Normalmente mandano altre persone lì vedere, visitare, vedere cosa, come sta e cosa può essere fatto. Quindi gli intermedi ci sono sempre, non ci lasciano passi liberi, perché non siamo in condizioni. Quante volte un spirito vuole andare alla terra a aiutare la famiglia e non lo lasciano? Mi dispiace, non può andare adesso. E perché non posso andare? Perché per il momento la tua famiglia ha un disequilibrio così grande che tu non hai ancora il preparo necessario per andare lì e non coinvolgersi con la situazione. Cosa può accadere? Che tu vada e rimani lì e non riesca più a tornare. Come succede a noi quando siamo venuti a
persone a raccontare delle situazioni, hai bisogno di fare lo stacco. Esatto, Non è che esatto. sempre riesci a tirarlo dalla tua, è facile che lui tira. Esatto, esattamente, se no non riusciamo a fare. E quindi è spiegato tanto bene anche al contrario. Quando noi incarnati pensiamo tantissimo, ci disperiamo per un nostro familiare che è nel mondo spirituale, e c'è un capitolo proprio del libro di Non Solar che spiega esattamente che lo spirito di là sta malissimo, cioè ha proprio tremori, perché lui vorrebbe farsi vedere, ma non può perché non ce la fa nella condizione che è. Quindi è una cosa proprio reciproca. Lo stesso se noi ci intestardiamo. L'ossessione può essere anche per gli incarnati e gli incarnati. Aiutarlo. Perché suo papà è registrato già più di un mese. Dobbiamo pregare. La preghiera riesce a arrivare diluendo un po' la sofferenza. La preghiera arriva dove noi non possiamo arrivare. Arriva sempre. Il quaderno di preghiera mette il suo nome, il nome del suo papà, mette tutto lì, perché se no lei a suo papà non dà tregua, non dà pace. E lì è quello che facciamo, quello che è la coscienza spirituale. Perché è importante? Perché ci dà la consapevolezza di questo. Io sono in sofferenza, ma devo trattenermi per non fare soffrire quelli che sono al di là, perché se no lo faccio soffrire ancora di più. Perché la nostra sofferenza, come ha detto bene Stefi, quelli che sono qui dimenticano che non possono stare chiamando quelli che sono di là, perché non sappiamo in che condizioni sono. Ma tanti sono convinti che sono benissimo. E allora li chiamano perché devi aiutarli, no? Noi diciamo, esatto. E quando ha questa incoscienza, per il bene di quelli che sono là e quelli che sono qua, loro mettono una protezione come il velo della dimenticanza a noi, mettono quel spirito, una energia attorno, lo vedano che loro non ascoltano quelli che sono qui. Sì, lo blindano, lo mettono questa... Come hanno fatto con quel signor do desencarne di Dimas, o desencarne, no? Che mettono quel fluido che mettono attorno a lui per proteggerlo, quelli fluido lì è lo stesso fluido che bloccano e non arriva nulla, è come se lui fosse sordo, muto, o lo mettono da dormire, dipendendo del stato di disequilibrio. Lui dorme, lo danno la medicina, la vita continua. Quella ragazza che è entrata in stato di agitazione perché ha visto suo marito con l'altra, tutto che è accaduto. È andata in squilibrio, cosa hanno fatto? Hanno messo Evelina a dormire. Ha dormito per settimane. E quindi quando si è svegliata ha detto, no, sto benissimo, sto bene, ma cosa è accaduto? Ah, ho dormito per settimane. Tempo e spazio non esistono, ma loro ci proteggono in tutti i modi. Siamo noi che dobbiamo sempre ringraziare. Ok, amici, abbiamo finito. Modi di rigenerazione, avete visto, no? Modi primitivi, modi di rigenerazione, mondi felici, mondi celesti. La Terra appartiene alla categoria dei mondi delle espiazioni e delle prove. E è per questo che l'uomo è qui, esposto a tanta miseria. Ossia, non siamo privi della bellezza né della felicità. Ma sappiamo che questo è solo come una goccia di speranza per noi, perché in realtà dobbiamo compiere con quello che siamo venuti a fare. Come apparecchi, negli anni 70, io quando guardavo in giro, dicevo, trovavo vecchi, roba superata, la strumentazione, gli apparecchi medici erano superati. Oggi siamo molto vicini a quel tipo di apparecchi che vedevo da bambino.
siamo proprio tanto vicini a quegli strumenti. Adesso sì. Abbiamo... Però non siamo ancora arrivati. No, ma siamo Sì, tanto vicini già a siamo quegli arrivati, strumenti. ma non possono passare a noi. Però sì. Anche perché- Adesso non ho più quella sensazione, è quello che c'è, vedo che c'è corrispondenza. Sì. E vi dico ancora di più, chiudiamo e vi faccio 18:02. Ok amici, qualche altra osservazione? Altre osservazioni volete fare? Qualche commento? Interessante, proprio le risposte alle cose che mi sono chiesta. Sai quando mi diceva lui, no? Lanci un desiderio. Sì, non è a caso che siamo qui, circondate di questi spiriti che ci parlano, che ci fischiano, che ci dicono. Io dico giorni Grazie a voi, grazie a ognuno di voi che siete qui. Grazie Signor Gesù per questo momento, grazie per questa opportunità. Grazie Signore per tutti questi spiriti di luce che sono attorno a noi, questi mentori spirituali che ci abbracciano, che ci tengono, Signor Gesù, tantissimo, che oggi qui sono venuti con tanta allegria a aspettarci, a intuirci, a auxiliarci. E sono molto, molto contente di vedere o quanto noi stiamo compreendendo in noi stessi l'allegria di vivere. Che possiamo, Signor Gesù, pregare per coloro che non hanno ancora questa consapevolezza. Che possiamo pregare, Signor, per tutti i nostri fratelli che stanno affrontando delle situazioni complicate, delle situazioni di prove e espiazioni. Che la tua mano benedetta, Signor Gesù, possa toccare il cuore di ognuno di loro, portando l'allegria, la speranza di che un mondo migliore sta per arrivare. Grazie, Signor Gesù, che possiamo arrivare con la nostra preghiera, onde nulla, Signor, né nessuno può arrivare fisicamente. Chiediamo, Signor, per tutti coloro che sono in questi momenti, nella transizione del mondo spirituale a un mondo fisico, dal mondo fisico a un mondo spirituale, che possano vedere la luce, che possano vedere quanto siamo, Signor, aggraziati dai nostri cari che sono nell'aldilà. Che loro possano, Signor, come questa amica della nostra amica Concetta, che lei possa avere in questo momento, con tutta l'energia che emaniamo in questo gruppo, che lei possa trovare la tranquillità nel loro cuore, sia lei che suo papà, che possa andare nella luce, in serenità, in tranquillità, aspettando un momento che si ritroverà, che lei possa ricevere, Signore, questa luce. Così sia. Check on stop.